Solenni festeggiamenti 2024 in onore di San Giovanni Battista, padrono di San Giovanni Montebello, frazione del comune di Giare, città metropolitana di Catania, Sicilia. Vi racconteremo tramite le nostre immagini i momenti più suggestivi di questa festa. Un caro saluto da Arcidiacolo Antonio, benvenuti o bentrovati su Arcand Channel. Buona visione! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!